Ghen silenzio che fa paura. Non è una guerra, ma te stai sera dentro un quattro mura. Fora, a guardar ben, non ghen niente. L'è un virus, non te il vedi, ma il contagia la gente. Il loceano è anche a corona e te il respiri da un'altra persona. L'entra dentro il tuo polmone per crearne infiammazioni. Non erano pronti ad andare in guerra, ma ormai sembra fare una battaglia vera. L'è cattivo col nono e con quel malà, ma l'attacca senza che aver pietà. Ai nostri popi non ghe fan bot, così vi temo anche al gran casotto. All'orvea è anche per strada, te la sposa destaccata. E ricorda ben, col carrella a metro resta, che anche la signora l'è in pericola vista. I nostri noni, e a quel che fa la guerra, e a fa la ricostruzione, e adesso ne lascia con tanta commozione. Cari noni, vi vogliono bene, e per battere questo virus, li tu faremo. A vi fare con il sudor questo paese, c'è l'esempio da imitare, ma questo vigliacco non glielo podem spiegare. I dottori e gli infermieri, i gan coraggio che non te credi. Gli eroi che ganei libri, ma non gli è decarta, gli è proprio vivi. Femme il modo che il virus elmora, così il deventa, la festa ancora l'ardefora. Ma, quando liberi saremm, dei larghi effetti ai morti, noi tutti ne ricorderemmo. Al nord nemico, nessun onore, né tutti insieme a combatterlo con tanto ardor.